Ecco, adesso ci ritrova Ma niente, non ce la fa Se si buttasse sulla sinistra sarebbe meglio forse Sì, come dite, giù c'è esco Avventura Questa la mandiamo al National Geographic Ci sta scortando Come fosse una staffetta Non ha neanche paura, cioè non è che scappi via È una quindicina di metri da noi Ecco, adesso prova, vediamo Vediamo, ci sta guardando Ecco, ecco, forse ce l'ha fatta Ce l'ha fatta, è scomparso Ecco, ecco, ecco